Vai! torna mica più fuori ma ci ha dato? era questa la buca che volevo fare a tutti i costi speriamo che sia uno dei nostri e non un pronto pesca bravo è andato in su? questa è una di quelle belle buche difficili da piccola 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 sono contro luce che bellina che è vai vai molla se arriva la sua mamma prendiamo anche lei senza spaventarla falla fare a me con il match adesso eccoci qua eccoci qua difficile filmare una trota mentre la si recupera fino in tensione eccola qua è un 22 23 guarda che bella trota no? ecco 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 via via che ciccia che è? guarda che cicciona la misuriamo se sta ferma ma no sarà e ciao dai che vai su hai trovato la strada di casa? via ecco presa? come è? come è? via flette è mica da ridere o la canta? eh via sinora appena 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 oh oh però oh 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 bambina anche questa qua bambina oh oh guarda che sberla guarda che pinne ho tirato su un po' forte perchè ho paura di perderla abbiamo un bel 37 tira mezza marmolata mezza marezzata che so perchè vero che rispetto alla canna il calcio della canna lo ha tirato il cazzo quello è il bestione per quanto è grossa la molli? foto? vabbè si è è obbligo adesso non puoi liberarla vado? eh si eccola guarda un bel bestione vabbè vabbè che va? dove va? guarda che si riprende un po' non è cosito molto è rimasto un po' in salamato guarda un po' guarda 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 e bravo Sandrino guarda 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. C'è un martino giallo tu? Comunque la ripresa eh. Ok, vai pure quando vuoi. Come sto là? Bella, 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 bella cosa. bel bestione vacca dinamite punga dinamitarda senza ardiglione che bella ciccia che è si vede che ha mangiato dopo la piena è la femmina cominciano già a avere le uova allora sono le uova pronti? bella cattiva bella davvero sai una bella musichina di quel rock un po pesantino si rock 2 e vai ci voleva quella lunga 40 per fare quel costo ebbè ma comunque questa qui è andata un bel da fare un bel filo da torcia la saltava come una matta va bene vuoi fare te? no vai pure quella è una bellissima buca non è una niente non è una niente non c'è un po' oh vai strurarne una anche da lì sarebbe magico clamoroso un sacco bello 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 com'è che le vede una piccola un sacco bello un sacco bello un sacco bello un sacco bello guarda come si è andata tu lo metri fuori? un sacco bello un sacco bello un sacco bello avisa l'amma Stiamo, singolo, senza aviglione, rigorosamente. Qui ha la moglie. Ehi, bella grossa, si eccola. Era sempre la stessa. Si, è venuta fin sotto, guarda che bollano la. Ma era sempre lei, ci ha ridato. Bella? Dai che l'ha dalle piante, la tana. Vedi che bollano. E' un po' di più. E' un po' di più. E' un po' di più. Perchè quando vieni la tua roba. Un po' di più. E' uno qui. E' un po' di più. E' un po' di più. piccolina eccola lì questa è grossa maurizio è lì eccola ci ha dato figa è ancora là la vedo eccola ce l'hai ce l'hai ce l'hai è ancora lì carota è andata via non torna più questa non è la grossa è un bel po' questa qua non è la cacciata l'aspetto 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 è un po' tanto grosso all'era grossa seve questa bella anche questa sono tutte belle si sono belle cicciotte ma queste sono tutte comunque belle di misura prese esterne si ci danno di cartiveria vedete che c'è la stagione giusta per eccoci qua trocittasse guardate che è incertigliato guardate che c'è la stagione giusta non dietro guardate che c'è la stagione giusta guardate che c'è la stagione giusta guardate che c'è la stagione giusta